Andiamo. Ma deve fare carburazione. Come ne ferma? No, è questo non è un minimo meccanico. Questo è il minimo sulla facciata, sì. Quello là, sulla... Aspetta. Sicuro il video che quello che si fa, il massimo di mano le faccio fare. Prendendo benzina. Prendilo qua. Il bollerare. Non so, prendendo quella benzina. Ammortizzatore, ecco perché la macchina iniziava a perdere il posteriore. Dobbiamo ripararlo.
Grande frenata!